La mano tiene Adesso è semplice C'è pure anche di fissare Tu se vuoi tenere la coltomantella Prova a stringere la camera Ciao Ops Ops Non si gira, va là Non si gira, va là Non si gira, va là Fai un mio Io ho fatto E' un piano Non si gira, va là Tutto mosso Ma te mette tutto . . . . . . Grazie a tutti.